Ragazzi oggi a Milano fa un gran freddo e quindi ho pensato potremo atterrare per 100 minuti al gran ghiacciaio Che vi giuro ho visto solamente una volta per scoprirlo nella zona della mappa e basta Ti raccomando sapete come supportarmi, codice creatore stepney nello shop Siamo già tornati in 5000, l'obiettivo era 10.000, dipende da voi Taggatemi su Instagram e state attenti perché ve lo toglie in automatico Un bel pollicione in su, iscrivetevi al canale della campanellina e vi auguro una buona visione È Natale, si va al gran ghiacciaio, ovviamente ho messo la renegade dry, gingerbread, pane di zucchero Avanti è gasata, yeh, ha, yeh, vamos Alex ha imposto un timer di 100 minuti, pensavo avremmo avuto compagnia e dei problemi ma mi sbagliavo a quanto pare Siamo da soli, c'è un tipo che è proprio sopra sopra Ho messo un bot, è un bot No, questo non era un bot però Cioè simultaneamente ho incontrato un tra... Che sfiga che si può avere Cioè, davvero? La prima dei bambini non conta niente, dai Vamos Capiterà una volta in cui l'autobus passa là sopra Così abbiamo un po' di panico generale, un po' di compagnia Siamo soli O sbaglio? Speriamo di non morire dai bot Sarebbe alquanto vergognoso E la smettiamo cosa? Dai Lascia sto mondo infame La sua arma cos'è? Fuscita e gendarme Sembra forte Oh, qui alle rotaie si sparano ancora C'è ancora il medaglione in giro Qua, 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 qua Il bot, il bot, il bot, il bot Sta morendo Boom Preso anche questo Dai Non c'è più Non c'è più Non c'è più Non può essere vivo Easy, dai, calmi Detonato Non so se è sull'isola Ma credo di no Sotto Secco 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 in tu de testolina Oh, secco Oddio, sì Oh, poteva essere Aiuto, ci hanno fatto malissimo Non so chi Ma ci hanno distrutto È qua Ah, è qua E niente Questo è gasato In che modo Mi ha craccato Scusami GG Da dove Da dove Dai Oddio Oh, il volo Come un piccione Ah, ah, ah Muah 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 Eh, questa headshot finale Ci stava, eh Ci portiamo a casa una nuova vittoria In 25 minuti In 25 minuti Secondo atterraggio, eh Che facciamo in quel posto È vero, non c'è tanta gente Effettivamente Però poi tanto li incontriamo Durante l'arco del game Devo essere veloce Devo lutare il gran ghiacciaio E poi andarmene in giro Gran ghiacciaio Grande desolazione No, dai Un ombrellino c'è Forse anche un altro Che è atterrato meglio di tutti Davanti Sì Ce n'è un altro Ok Quindi stavolta affrontiamo due persone E i bot Io non ho idea di dove siano tutti Nel bot Vieni, ecco il bot Ora arriverà l'altro sicuro È già arrivato Oh, oh, è indemoniato Ho fatto malissimo Oh mio Cosa? Guarda mi è ucciso dietro al muro Dai, che sfiga Vai, dai, dai Peccato per il back to back Io volevo gente E poi ci moriamo Stefano Cavolo Ok Cinque persone Dai, almeno non siamo 1v1 vs bot Ma quello posso eliminarlo Eh no, bello Dove pensare di infilarti, scusa me Guarda, sta entrando In questo buco Pazzesco È one hit Non ci credo L'ho mancato Faccio scherzo È lì Un altro questo Guarda, pure questo che scappa Preso È qua Ok, ho ucciso anche lui Dai che devo farmi il bot Eccolo qui Troppa gente Oh, quello è un nemico Un nemico vero? No, un altro Mi ha fregato la kill Mi ha fregato la kill Mi ha fregato la kill, raga Dai così Anche questa ce la trinchiamo bene bene Eh che cavolo Era l'ora, no? Ah, scappi dentro Eh, godo, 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 godo Possiamo andarcene Quindi Questo dove collega? Non mi direi all'altro dove Dove ho eliminato il tipo prima dove voleva montare sulla jeep Oh mio Dio Invece sì Quindi con questo arrivavamo diretti al bunker Non lo sapevo io Pazzesco Dai, adesso si sa Adesso si sa Ehi Guarda te, esco E c'è già uno a rompere le scatole Sì, la mia eco è finita No Eeeh Mi ho fatto mancarlo sei volte Faccio schifo Faccio schifo Affan cuore 110 è il tipo col medaglione Porto Bello secco In testa Ehi Ma che schifo di mira ho Raga, non ficco un colpo 110 laggiù Dai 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 Non ci si può credere, giuro Dai uno è morto Dalla tempesta Oh mio Non ci posso credere Oh mio Dio Danny il mu Balla pure No, non è incredibile Mamma mia Io un giocatore più scarso di questo L'ho mai visto Bye Dai abbiamo ancora 42 minuti a disposizione Non demordo adesso Perché vogliamo fare altri win Oh Il vero Boom Opterei Oh per questa mitragliettina qui Questo pompa Ma il tipo? Il tipo che è qua? Raga è giù ad aspettare Dov'è? No Non ci credo Hai infilato qua Per forza raga Per forza Ma è impossibile È impossibile Ma Oh mio Oh mio Dio Oh mio Dio Avete visto dov'era? Oh mio Dio Non è un Qualsiasi È un Oh cavolo Questo che Caspite Oh mio Dio Ah quello camperato sopra il tubo Oh mio Dio Poi questo che è uscito dal niente Oh mio Dio Alla seconda Questo è un altro vero Siamo morti Dai Oh mio Dio Dai Beh complimenti Complimentoni Cioè Oh Attacca non c'era nessuno Sto posto adesso è pieno Zeppo di persone Ma come può andare sempre così No raga Allucinante Allucinante Ero sopravvissuto all'insopravvivibile E ovviamente bot quasi morto Compare dal nulla sto tizio Bene Che ci uccide Ci ruba il medaglione E siamo morti Ah Pfff Bene Non siamo soli Almeno due persone con noi Nel frattempo la lobby Si sta massacrando Quattro persone qua Ok Concentrazione Focus Tipo un'arma Oh mio Dio Ma sul serio? Bro Oh Non ho parole Veramente Abbiamo fatto Il cavolo Inizio a sparare Mentre stavo ancora Planando Ah Sopra il gran ghiacciaio Non era mai successo Fino ad ora Era nostra occasione Di redenzione O di morte totale Perché Se non siamo riusciti A sopravvivere poco fa Perché dovrei farlo adesso? Serve Serve gran cuore qua Ah Così proprio Entra veloce Se mi segue è morto Mi segue è morto il tipo Ho bisogno di cure Lì c'è uno Distru Oh mio Dio No Troppa gente Stavolta Troppa Non mi vogliono far fare La seconda vittoria Di oggi Prima per un pelo Sto ancora ripensando A quel secondo posto Ah Cavolo hanno capito Che sto registrando Sto video Ma che succede? Non c'era nessuno prima Entriamo qui Ci prendiamo subito La cassa Due fuscili Assalto Forse sopra Eh Era proprio Nel sottotetto No raga Perché mi ero incastrato Non potevo salire No guarda Veramente Perché Che sta succedendo? Che cosa sta succedendo? Non mi esprimo Non mi esprimo Cioè dai Il The Weekend Nel sottotetto No Non l'avrei voluto vedere Sono un po' bipolare Lo so Adesso vorrei che fosse vuoto Ed è vuoto Eh Non è vero Altre due persone in arrivo Non ho armi Non ho armi Di alcun tipo Oh mio Dio Ma si può? Dai Ti prego No ti prego Dai Ma cos'è sta roba? Non ci sono armi raga Non ho armi Di alcun genere Un pompa Finalmente Ah Ah ok Sa Conosce tutto Conosce tutto Conosce tutto Mister Medaglione Casa sua Giustamente Perché devi inseguirmi Oh no è qua E in più ci sono anche le altre persone Che sono atterrate qua eh Devo stare attento pure a loro Ok O parte la cura Tutti dietro E ma è fortissimo Oh Dai Ma guarda Ma sono arrivato dopo due ore No Io sento a crederci Ragazzi Oh mio Dio Mi stanno veramente portando al limite In questo momento Non c'è più vado Di uccidere il boss Che ti uccide Ok sto calmo Da che andava tutto bene Tutto in discesa Adesso è tutto in salita Di nuovo L'Everest E non avevamo dubbi Ci sarebbe stato un botto di gente Raga io evito il palazzo Ve lo dico Tanto abbiamo capito Che se interveniamo dopo È meglio Quindi Perché rischiarla Dov'è? Non può essere lontano raga Ma Non so che mi abbia sparato Ma mi ha fatto malissimo Ehi Distrutto Uh Ho rischiato tantissimo Teoricamente non c'è più nessuno Teoricamente Ok We are back Ok Adesso Mentre si ricarica Gli facciamo un po' di danni Molto bene Arrenditi Niente Non si vuole arrendere E vaffan cuore Assorata anche Bello sto quick Ci muoio Entro dentro Cosa? Cosa? Sì vabbè Dai raga Non ho più mazze Solo io comunque Nelle norme Becco questi mostri del male Solo io Eminem Mamma mia Il re dei qui X copraga Demolito Demolito C'è uno qua Scoppiato Questo ce lo facciamo al volo Medikit Medikit La discordia Eeeh E' fottuto la kill Raga E' fottuto la kill L'altro join Uh bello sto 110 No come la safe Dall'altro lato E' safe Dall'altro lato Raga Un problema Dai Dai Ok Situazione Comoda C'è anche un launchpad Volendo Eh il tipo mi ha distrutto In aria Si sa come Se c'è Tutto al primo colpo Scommetto Calmi Uno è morto Dalla tempesta Ah Ora No Dov'è Volevo provare a farlo schizzare via Sono un coglione Impossibile Ma non muore Ok dobbiamo Calmarci Devo curarmi No Sono No Non ci posso credere Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Impazzesco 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 Raga volevo tirare L'impulso di sotto Da lui Me la son tirata sui piedi Mi ha tirato fuori E poi ho rifatto La stessa cosa Sei un cretino Sei un cretino No Stefano sei un cretino Sei un cretino E' anche finito il timer Ragazzi Cento minuti Al grande ghiacciaio Terminano qua Non ci posso credere Che abbiamo perso così Da soli Abbiamo rovinato la partita Con le nostre mani Ci aveva 9 di vita Raga 9 Il resto L'ho accurato Con il medaglione E' incredibile Spero vi siate divertiti Se volete supportarmi Sapete come fare Col codice creatore Stepni Una sola vittoria Oggi per noi Sto rosicando tantissimo Niente Ci vediamo nei prossimi giorni Con un prossimo video Questa è sempre tutto Buone E' giusto che tu non abbia La renegade rider originale Perché fai schifo Fai schifo Mamma mia Che tristezza